L'ultima notte, non ti vedrete mai più in questo posto, questa è l'ultima sera, ti vedo di prestazione a fischiarmi con voi, ma guardate, questa sono io. Me sembri, ma vi dico, me sembri. Che dici, a me, a me tu dici questo. Ma lo sai dove devi andare, circa questo, è l'altro, è l'altro, è l'altro, è l'altro. Ma gli occhi a che ti servono, quindi? Ma guarda, beh, bene, guarda, beh, chi sono me. Ma non ti vedrete mai più in questo posto, questa è l'ultima sera, ti vedo di prestazione a fischiarmi con voi, ma guardate, questa sono io. Me sembri, ma vi dico, me sembri. E dici, a me, a me tu dici questo. Ma lo sai dove devi andare, circa questo, è l'altro, è l'altro, è l'altro, è l'altro. Ma gli occhi a che ti servono, quindi? Ma guarda, beh, bene, guarda, beh, chi sono io, io sono una grand'ava. Ma tu, tu, mi terrabile. Ma questa diventa sempre peggio, sa. Ma quando è che la porta nel manicomio? E quando ci diventerai tu così? Questo è per l'aria calda, questo è lo schizzetto d'acqua per pulire il vetro. E c'è pure il Coca-Cola. Andiamo a come fa sto giro. Ma che l'hai presa, va in cararmato? Ma cammina, va. Guarda che non scendo, sai. Dai, levati, va. Ma che vuoi fare? Scendi, voglio fare una passeggiata con la Wanda. Ma non la sai portare, la macchina? Ma non ti preoccupare, la macchina è mia, ci faccio quello che mi pare, scendi. Ma venga a trovare politico, ma voglio vedere proprio che fai. Oh, perché non ti sei fatto parare a mille e quattro? Eccone un'altra, ma che capisci tu, due macchine, che fai sempre per pratica. Ah, Bruno, ha sempre su te parole, dai. A che ci fai, guarda? E' riecco questa sfidibrata. Ciao, more. Ciao, tesoro. Ricordate di venire a trovare la vinci per questa tua, eh? Va bene. Ciao, Maria. Ciao, ciao. Ciao, Wanda. Ciao. Carina, eh? Che sciccheria. Io se fossi stata bene me la sarebbe fatta grigia. E' più un colore figo, però è carina. Ma lo senti che scarichi tutta la batteria? Tirite più là. Avanti, non c'ho voglia di carta, Sirs. Ma non c'ho voglia io, fanatico. Certo che la Fiat è sempre la Fiat, eh? Eh, beh, con la macchina è tutta un'altra cosa. Ti siedi al volante, tutta posona, la freccia a destra, la freccia a sinistra. Bram, bram. Ti scambiano per una persona distinta, un'impiegata, una Fiat e papà. E allora vedrai che sono gli uomini che ti vengono appresso. E' una soddisfazione. Ma la senti, perché? La sai io come se l'è fatta l'automobile quella. A coca in ora! E no? Aspetta che sta ferma qui. Ma lasciami scendere. Calma! Non lo so. Sì, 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 perché mi dovete combattere. Mambo? Balli, capiglia. Come caschi, peresca? Sare meglio d'acco di Roma. Forza! Forza, che vergogna! Adesso ti ha trovato un'alco di passaporto che le dice d'amo. E vai avanti in tira a chiedere delle modi da come? I francescani! E' una questa strana! Ti faccio arrestare, sai? Ti invita con il suo numero di telefono. Eh, signore, eccovi qua, ben signore. Meglio così, chi ti ha cercato? Ma dove volevi andato qua a macchina, all'ospedio? Aspetta, avevo vent'anni di meno. Capito, chiusa l'unità. Tutta rabbia. Mi fai in giro. Ah, ho capito. Ma l'ha sentito quello che è da te. Ma andando così? Lo sai quale sarà la capire di terapia prostituta? Fate la carità al vostro buon cuore. Vatela per amore di Giorgio mio! Taglia, capito, taglia, me l'alloccia. Vandala, rieccola, ci ritremo. Agapì, agapiglia! Porta, agapiglia! La verite, viate bene! Taglia, taglia sotto, taglia la panza! Non lo dividete, per se dire il pio! Aiutatele, che vengono dei guardi! Che si ridi! Io me la vedo! Io me la vedo! E le dame con lì! E le dame con lì! E le dame con lì! Le dame con lì! Le dame con lì! Vatela dì! Non me vai lasciat perdere! Un orecchio! Te cazzo il gonadro! A piedi! Che si ridi! A piedi! A piedi! Ma a tutti quelli che vidite così! Ma rovinato, vada! Ha rovinato il giorno, lasciat perdere! E la vociata! A tutta cosa che vede! A piedi! A piedi! Ha paura di me! Paura! È durata! Ma a piedi! Ma a piedi!